Ora dal Foxtrot andiamo sull'Eco e andiamo a destra, pista 32 a destra. Qua siamo sulla via di rullaggio, la pista là in fondo, vedi che c'è un velivolo in attesa. Durante il rullaggio ripassiamo le procedure di decollo. Avremo una velocità di rotazione di 65 nodi, che è la V1. Dopodiché imposteremo un assetto di salita ripido sempre a 65 nodi, fino a una quota di 600 piedi indicati. Arrivati a quella quota togliamo i flap, togliamo le landing lights e impostiamo un assetto non più ripido ma rapido a 80 nodi e puntiamo a una quota di 1500 piedi. Arrivati agli 800 piedi viriamo a destra direzione 070 più o meno Moniga del Garda. Ok? Per farlo possiamo andare col VOR di Desenzano, che lo mettiamo a 075 e seguiremo quello. Quando riconosciamo la radiale. Esatto. Vedi che siamo sul VOR affiancato alla radiale 60 060. Ora se poi vogliamo andare a Moniga, quella giusta è 050. Moniga è prima della rocca di Manerba, di quella rocca che vedi. Però siccome voglio evitare la turbolenza vado subito sul lago. India, sono Valtorie con Monti, contattate Milano Radar 135,9, a dopo. India, Papa Paciarnieco, buongiorno, identificato, dopo Moniga. Papa Cialdieco, ricevuto, informo di un traffico Cessna 172 alla tua stessa quota, alla tua destra, 3 miglia che sta procedendo verso sud. Vedi che abbiamo fatto i 3 cambi di frequenze. Altro cambio di frequenza, siamo sul lago, manteniamo sotto i 2,5. Siamo 169 Milano. Ok. Prendiamo almeno i 2,5, quindi iniziamo la salita, così evitiamo anche un po' la turbolenza. 80 è la velocità di salita ideale. Contatto loro. Sta dirigendo Cremona o mantiene l'area? Mi dirigo verso Cremona, verso Salgento. Per i posti per il cambio. Ricontrollo il cambio verso Salgento. Continuiamo la salita 2,5. 011, avanti con le informazioni. Salita ottimale a 80 nodi. Temperature vanno bene. Faccio molta fatica a salire, molta. Sento poco. Siamo abbastanza. Sì. 160 gradi. Vieni? Va bene così. Perfetto, continuiamo. Stop, centralizziamo e sostieni. Tiralo verso il te, poco, così va bene. Per fare una virata no, tiralo un po' a quota costante. Vai. Perfetto. Guarda sempre fuori. Ok, non guardare mai gli strumenti. Per vedere che la virata è fatta a quota costante devi vedere l'orizzonte che non sale e non scende. Ok?
né sale né scende. Perfetto, l'abbiamo fatto, però continua là, Perfetto, continua. Sostieni, tiralo un po'. Ancora, che sta cadendo. Ok. Raddrizziamo. Perfetto. Questo? Ora, proviamo a salire e scendere. Per salire lo gondolista, ma è molto semplice, lo tiri su, scegli una velocità ottimale sarebbe 80, se no anche 70 va bene, dobbiamo dare motore, e per scendere lo butti giù. Ok? Perfetto. Molto dolce, mai strattoni, molto dolce. Ora, molla, ok, non sta rischio. Ora, facciamo una virata in salita a sinistra. Ok? Adesso lo raddrizziamo. No, è sciolto. Non opporti i miei comandi, Ok. Perfetto, come ti sembra? 28, mantenimento del gas a 1500, Bucato il traffico, se possibile allora manteniamo 1700 piedi, non abbassate. India Alfa, Papa Italia, abbiamo l'altro traffico. Guarda che bello fino arriva al lago di Garda. Bravissimo, la porta va bene, continua la virata. India di Michael, X3 Milano, ciao, lasciamo 011. 011 e ricorda il contatto con 35 dalla sinistra, da sinistra, senza tanta di volo, 5 per la borsa, appena decollati dalla sinistra, E ora? Che tendi a tirarlo su, guardiamo l'orizzonte, è vero anche che siamo pesanti, quindi lui tende a cabrare, quindi non è colpa tua, lui tende a cabrare un po'. Esatto. Poi oggi il volo non ha componenti difficili, la visibilità c'è, la sfida è quando la visibilità è molto meno. Traffico intenso. Siamo sul Papa Oscar Q1 e rientriamo all'aeroporto. Velocità in finale 70 e poi sarà 65. Siamo un po' alti perché atterro più in là, altrimenti se atterrassimo giusti atterreremmo dove ci sono le luci Papa. Ci devono essere più bianchi e più rossi. Sì. Altra attacca di flap. C'è un po' di vento, ma ti vedi come balla? I pedali, tutto, motore. Vedi che ho sempre la mano sul motore, non si atterra mai così. Mai.